Vediamo qua, qua non si va giù, si sta su, si va giù di qua, qua si sta sempre su, quello ti voglio, si sta dentro nei sassi qua, Scusami, ma non doveva? No, no, abbiamo detto che siamo su in costa, si viene qua, non si può, Giù dice, dammi un'occhiazza, si va giù, si va giù, si viene giù, si gira qua, non voglio che si vada al tronco, e si fa il tronco obbligato, intorno al sasso e si esce la sasso, io volevo far riuscire più larghi, ma lui ha fatto a stretta, tanto l'acqua non c'è, eh appunto, Quindi prendi le pettivelle e ti capotti giù, Avete capito? Un cazzo, tronco, scendi ancora, eh vabbè, vieni giù dai, Io volevo farla giù di là, ma lui ha fatto a favore, Lui vuole farla di là, se me ne andate tutti là, dove non c'è acqua, L'acqua è finita, troppo finita ormai, eh, finita, viene più, A fare stai giretti, andrete molto meglio la moto elettrica, Perché non avendo strappi vuoti, e la tieni lì diretta, Trazione continua, senza strappi, Non lo so se, non l'ho mai provata, Ti ho detto di metter giù i bicchieri rossi, non mi ascolta, I birri li sono rimasti da qualche parte, No, ma io avevo gli altri dei bimbi, Quelli piccoli, ma non so più dove ci sono, Fai i tronchi, Frank, fai i tronchi, Tutte e tre i tronchi, esatto, Spiegazione della zona, tre minuti, Mi sembra di essere un meeting, Tre minuti ci ha messo, Faccio il slide di power bike, La roba là te la devo portare, Grazie a tutti,